Ischitana presenta La Mancinelle. Ischia bella, Ischia marrana, da te ritornerò. Creare una canzone cercando le sillabe intonate al sibilo dell'aria immobile, al frangere dell'onda soffice, al tuono di torrenti assolati, al movimento sinuoso dei ricordi, al baratro delle mie dimenticanze. Poggio sul cuscino e ti sento a me vicina, con la testa ad occhi chiusi nel ricordo dei tuoi baci. Ma tu non ci sei più ed io non canto più, pensando sempre più l'amore mio sei tu. Creare una canzone alle note gracchianti come il pick-up di giradischi a pila, per un volume sbagliato come il tuono, come il mio sax da lancia brasa, con il cuore non ancora appassito, come i giornali di tanto tempo fa. Mi poggio sul cuscino e ti sento a me vicina, con la testa ad occhi chiusi nel ricordo dei tuoi baci. Ma tu non ci sei più ed io non canto più, pensando sempre più, amore, dove sei tu? Devo creare una canzone e per coprire il tempo ed infiammare i giorni, devo convincere la mia vanità, un buon annunciare i segni volti, devo plasmare i sogni e l'ombra, i sogni e l'ombra, ma tu non ci sei più ed io non canto più, pensando sempre più. Ma chi cazzo sei tu? Mi hai massacrato il cuore quando hai detto di star male, che non sapevi più chi ero, che la fiducia in me vacilla. Non è stata un'attrazione,
del tutto involontaria, che a me tu sei legata sinceramente. E se io sono sincero quando dico sei bellissima, se tu ci devi credere o è solo strategia? E mi chiedi cosa sento e cosa tu sei stata, che hai mille dubbi dentro e per me tu stai rischiando. Fai nascere nel cuore mille sentimenti, quel brivido d'amore si risveglia forte e mi assale dentro. Amore mio, allarga le tue braccia, annulla tutto il tempo, cancella le distanze, salta dentro il cuore, non è cambiato nulla, sei dentro i miei pensieri, dentro me. Se poi ti guardi dentro, mi chiedi che ti parli e ti racconti tutto di me, che tu ti senti bene, se io ti parlo al cuore, che anche tu mi ami immensamente. Non è cambiato nulla, sei dentro i miei pensieri, dentro me. Alla nostra Roberta. Roberta Ravizza, che insieme a Bruno Mancini, sapete, è la patron di questo discorso. Io sono solo la voce. La poesia di Roberta Ravizza si chiama Tu poesia. Tu, sul ciglio del mio baratro, aliti umori di sottofondi e mare. Salmastro che emerge nelle notti e spinge a guardare ciò che dentro muove l'urlo in pieno vento. No, non posso con gli occhi toccare a lungo il tuo volto, che mi fa pietra in faccia al ghigno delle serpi destino, e mi racconto, spiandomi di spiego a te, definizione dell'esistere senza. Mai spesso lascio che il tuo magnesio mi dirami di luci dentro, fingendomi sempre che sia tu a non morire. Bruno Mancini. Il volo verticale di un elicottero estivo, il fumo di un battello si spande in loco. Profeta, eccomi, vicino ai miei bagliori. Brucio superfici senza suoni, piuttosto che partire suoni di seghe. Ricordo il crepitio di una mitraglia, sotto gli archi scuri di un portone, addosso ai cani uomini il piombo dei proiettili, e le piante pesanti di corpi, e i fiori sparsi per terra. Quel grido di pianto di bimba, mentre c'erano scarpe chiodate. Ricordo la cella bassa e il sapore di aria viziata,
alle volte sporche ignobili croci affanno il brusio, mentre c'erano scarpe chiodate. Sua madre, sporca di sangue, accoccolata tra luci e ombre di ferro, e lì pensando di bene e di male, di male, di male e di bene, e poi capimmo pietà, che sola eri triste. Emozioni vissute insomma da piccoli.
quindi credo che interessante a questo punto sia portarla, cioè di dare la mostra, a vederle e cercare di riconoscere in queste reinterpretazioni delle fiabe, quello che noi insomma ricordiamo, portiamo dentro dei nostri, cioè delle quadre piccoli. Quindi spero che piaccia questa iniziativa e spero che con Ugo poi continuiamo questa scia, che abbiamo già parlato di un altro appuntamento a breve, però che vi parleremo poi in un secondo. Quindi grazie ancora, grazie anche alla Fidaca e alla Coloco per la collaborazione e a voi per essere intervenuti. Buona serata a tutti. Dalla raccolta di poesie Agli angoli degli occhi. Brulichio di tante palline. Brulichio di tante palline buttate a caso insieme per terra. Come fai a parlarmi? Quel fiore che vive una notte per ogni 100 anni, come fai a parlarmi? Ricordarmi qualcosa a quest'ora, a quest'ora. La pelle ubriacata come se io stessi ancora ad ungerla di gin nell'ombelico vuoto, piccola cosa. E a grande mano stendessi al seno, al collo. Girati, tutta la schiena è natica. Piuma. Sulle montagne un forte vento di neve ha ricoperto gli alberi. Come fai a parlarmi? Quella tua lunga verginità presa in 2 ore su un letto di tovaglie. Brulichio di tante palline buttate a caso insieme per terra. Ti penso ma non meriti il mio amore, i tuoi gesti, le risate, i tuoi silenzi, mi ribella a questi attimi con te, come un'ombra non mi lascia andare via, ti alzi in volo sulle ali del pensiero e poi scendi come un falco su di me, sei un'immagine riflessa dentro l'anima. E ti penso e ti ripenso, amore mio. Vorrei pregare Dio, sfondare le barriere dell'addio. Vorrei essere io a dipingere il tuo viso d'allegria. In tua essere libera, non scaccia la paura dentro l'anima. Amare e poi deludere. E fuggire dalla gente che non sa, per cercarti dentro e fuori la città, stare zitto per sentire la tua voce e rassegnarmi nel vederti accanto a me. Segreto scivolare nel tuo letto, puoi amarti e poi desiderarti ancora, con il corpo la tua anima mi implora, si abbandona e si dimentica di lui.
sei importante, puoi trovarti tra gente speciale, generosa, la più ospitale, visita Bronte. E puntali al cielo, la montagna è il gigante più serio, spunta fuoco ma ti vuole bene, si chiama Etna. Se poi di storia sai, che Somalia ci vai, e godi di Castello Nelson, ma puoi restare qua, se hai voglia di guardare, visita le chiese tutte, no. La cultura è un fiore all'occhiello, con personaggi di alto livello, ma lo scialandro è il posto più bello per gli innamorati. Passeggi lungo il corso Umberto, puoi incontrare le ragazze più belle, puoi gustare il vero pistacchio loro di Bronte. A Bronte puoi ballare, la musica ascoltare, andando in piazza Badia, seduto a riposare, riflettere e sognare, le gambe sulle gradinate. La tempesta. Un altro giorno si allontana, è vero, ma tornerà, se solo avvolgo il mulinello dei miei ricordi senza nome, stretti in capitoli numerici. Passivi segreti serbati da una passe di 7 lettere e di 5 numeri. Dopo 3 mesi avanza una tempesta, sento correnti di aria fresca lambirmi le caviglie e vedo e immagino. Vedo legioni di zanzare volare verso ricetto d'alberi e vado, immagino, vado da lei che mai non fugge in cerca di un riparo. Ho voglia di nudarmi, uscire per mezz'ora a cielo aperto e poi vociare a muso duro. Fulminami, io sono pronto, colpisci al basso ventre creando un rombo, tu che scuota gli assonnati. Soffro dilemma tra luce e buio, Ignazia, la tempesta. Avanza e smuove il casco di banane sospeso alla trave del terrazzo. Procede variando ombre intorno alle pareti della stanza per lo scillare dei lampioni sulla strada. Nemmeno il tempo di capire l'attimo. Fenomeni aumentano di intensità. Se solo avessi modo di incontrarla, bagnami, affrontami. Tu passerai, io resto, oppure sarò vento di tempesta. Rimbomba, rombando lontano, in deviazione verso la valle degli uomini ottusi che non sapevano competere. Eppure
Cenerentola perse scarpetta di cristallo in fuga verso casa a mezzanotte, lasciando traccia al principe dei sogni.